Nooooon! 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 Non è finito... Nooooon! Maledetto Lord Virus, lo pagherai molto caro per quello che hai fatto Ora sparisci per sempre dalla mia vista Ti eliminerò, sei solo un essere spreggevole Accidenti, guarda che fascio di luce Io di così non posso fare Vorresti farmi credere che questo è il famigerato Super Saiyan God? Spero fosse un riscaldamento Ci vuole ben altra potenza per essere considerati i miei degni rivali Lo sai, era tanto che non usavo il 10% della mia forza durante un combattimento Almeno mi hai fatto divertire un po' di più di quel Saiyan sul pianeta di Reccaio del Nord BGA! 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 Kamehameha, Kamehameha, un'onda di energia si esprigionerà, nobody can match, it's an amazing cat.